sapevo niente, che avesse solo da 3 giorni la patente. Ma io ne ebbi quasi subito il sospetto, appena lei inserì la chiave nel cruscotto. Mise la prima con disinvoltura ed io non mi ero ancora messo la cintura. Lasciò di colpo la frizione dell'Ibiza, che ho dato una capata dentro al parabrezza. Poi ripartimmo piano piano, ma io tenevo frena a mano, stretto stretto con la mano giù. Sulla destra un carro blu, vai piano, la lancetta andava su, vai piano, 120, 130 e più. Per la prima volta io ho invocato Padre Pio. Ci volevo venire, Padre Pio, che faresti al posto mio? E sapere, andrei a piedi. Io me ne scesi sotto al sediolino quando tentò di sorpassare un motorino. Per superarlo gli passò così vicino che il ragazzino gli sputò nel finestrino. Venimmo contro un palo della luce per evitare un camion pieno di vernice. E il camionista pronto con voce gradassa gli dice: ma tu vedi un poco come porta la macchina, sta cesso. Chi ci sarà dopo di me nella macchina con te? Respirerà un odore che ho lasciato a te vicino, che ha impregnato il sediolino, è l'odore dei calzoni miei. Perché cara non ho retto, io mi so cagata sotto a Cipicchia. Ti lascio questa macchia, il ricordo di me, lo giuro che l'ho fatta per davvero. Fammi ritornare a casa mia perché sì, ho bisogno del mio bidet. Mi presenti quell'istruttore che ha fatto scuola guida te, quel coglione deficiente che t'ha dato la patente. Dimmi tu chi è. Non ci volevo venire, sì, chi me l'ha fatta fava. Vai avanti, vai avanti con il verde, rallenta con il giallo e fermati quando mi faccio bianco. 1000 giorni di tè al limone, quello è astringente il limone, è buono.